Ascolta, puoi versarmi addosso da bere, puoi tirarmi addosso del cibo, puoi anche sputarmi addosso. Io ci riderò sopra e basta, ma guai a chi osa fare del male a un mio amico. Visto che hai tirato fuori la pistola, sei pronto a rischiare la vita. Non è nulla, è solo un braccio. Piuttosto meno male che stai bene. Questo cappello è il mio regalo per te. È il mio cappello preferito, abbine cura. Quando diventerai un grande pirata, me lo restituirai. Bendetto, giovane soldato, i pochi secondi di coraggio che hai donato a rischio della tua stessa vita, in questo momento hanno cambiato radicalmente il destino del mondo intero. E conoscendo sia la vittoria che la sconfitta, scatenandosi e versando lacrime che un uomo cresce, supera questo momento, non aver paura di piangere. Questo braccio è la mia scommessa sulla nuova era. Sono qui per porre fine a questa guerra. Se c'è qualcuno che vuole ancora battersi, fatevi sotto, combattete contro di noi. Va bene piangere, ma bisogna andare avanti. Questa ragazza è mia figlia. Se avete intenzione di portarcela via, dovete essere pronti a morire. Non intendo dire che tu sia un codardo marine, ma attaccare le giovani foglie esauste che hanno appena cambiato la storia non è il massimo, non trovi. Non importa chi ti abbia messo al mondo, tutte le persone sono figli e figlie del mare. Sono un uomo con un cuore solo come tutti. possono chiamarmi mostro o demonio, ma non sarò il più forte per sempre. Se posso condurre una vita verso il futuro, non è già abbastanza. Se proprio vuoi scatenarti, unisciti a me sotto la mia bandiera. Così sarai libero di scorrazzare tra un mare all'altro. Potrai sbizzarrirti là fuori. Diventa mio figlio. Ehi, sono stato un buon padre? Sguardo, come hai potuto trafiggere tuo padre? Sei un idiota, figlio mio. Ma per quanto idiota tu sia, io ti voglio bene lo stesso. Mostrami cosa hai in serbo. Se porti anche tu la volontà della D, mostrami cosa giace al di là di quest'era. Qui noi ci separeremo. Voi tutti continuerete a vivere e ritornerete nel nuovo mondo sani e salvi. Il mio tempo è trascorso. Non c'è nessuna nave che mi possa portare nella nuova era. C'è qualcosa che ho desiderato fin da quando ero piccolo. Una famiglia. Ci sono cose che non si possono fermare. La volontà ereditata. I sogni della gente. Lo scorrere del tempo. Finché le persone avranno sete di libertà, queste cose dureranno per sempre. Un bambino non ancora nato non ha peccato. Garp. Ci siamo quasi uccisi l'un l'altro decine di volte. Mi fido di te come se fossi un mio compagno. Prenditi cura di lui. Non ho nessun interesse nella conquista, Shiki. Se non posso fare quello che voglio, che motivo c'è nell'essere un pirata? Non importa quanto volte insisti. La mia risposta è no. Questo deve essere destino, Rayleigh. Che ne dici di scombussolare il mondo con me? Il mio tesoro. Prendetelo pure se volete. Cercatelo. Chissà se qualcuno di voi lo troverà.